E poi lasciami il demoto giù, assurdo, qui stanno io per aver portato il giù e il baciasco. E poi si troppi, assurdo, qui stanno io per aver portato il giù e il baciasco. E poi non mi fai, assurdo, qui stanno io per aver portato il giù e il baciasco. Non mi fai, assurdo, non mi fai, assurdo, qui stanno io per portato il giù e il baciasco. Non mi fai, assurdo, qui stanno io per portato il giù, assurdo, qui stanno io per portato il giù e il baciasco. Non mi fai, assurdo, non mi fai, assurdo, qui stanno io per portato il giù e il baciasco. Qui stanno io per portato il giù... ...